Buonasera Buonasera Scusi, di nuovo le poesie per caso? Dunque io oggi non volevo venire Come mai invece ci ha fatto la grazia del tornato, bel giovane? Niente, stavo a casa a un certo punto, ho pensato Loro non possono vivere senza poesie Che sono io? Guardi, noi la ringraziamo per il pensiero, noi staremo male Ma se lei non viene, noi non ci offendiamo Mi piacere No, per rispondere, non per altro Mi piacere Scusi Dalla mia seconda raccolta di poesie, dal titolo La tua bellezza è intatta anche dopo l'autopsia Vado a recitare i versi di E mi copristi il sole Prego, prego, faccia Guardate trascorrere le prossime 24 ore che vi separano dalla mia prossima apparizione In profonda meditazione Mi accingo a leggervi Frammenti di frammenti di frammenti di un frontale Aspetta che titolo Mi piacere Hai sporcato il guardrail di rosso Il femore con la tibia Sono più in là Nel fosso E ancor più in là Giace Sulla strada bagnata La tua scatola cranica Non più Confezionata Buonasera A domani Sia bene, a domani Vada, vada, vada pure Scusi, verranno orti cari, insomma Scusi, presentirei la pubblicità Scusi Questa è la camera Pubblicità